Sandrine, sono arrivato, Sandrine, Sandrine, ah sei lì ma scalzone, tutto bene, giornata interessante, ti rompi le scatole sempre sola, è vero? Beh resta lì se fai il broncio, io vado a preparare la cena, ma quando dico a tavola si va a tavola, a tavola, Sandrine, ti sei ricordata di stirarmi le camicie? No sto scherzando, lo so che questo non è compito tuo, che c'è stasera in televisione? Oggi non ti va proprio di fare niente, ma non ha nessuna importanza, perché così che mi piaci gentile e silenziosa, brutto scorreggio e tu non dici niente, se dimentico di usare le pattine te ne freghi, mi sbrago con i piedi sulla tavola, dimentico la metà della spesa, non rispondo ai biglietti di auguri, resto a letto fino a mezzogiorno, vado al salone dell'automobile, sorrido alle donne sposate, mai una parola, mai un rimprovero, neanche l'ombra di un sarcasmo, tu mi lasci in pace e io lascio in pace a te. Sei proprio una ragazza formidabile.